Siamo alla 13ª edizione di questo premio ed è un premio davvero nazionale, nel senso che io ho esperienza di incontri di poesia dialettale dappertutto in Italia, però nessuno di questi centri che pure esprimono questo desiderio di approfondire proprio le ricerche, oltre che di vivere la passione del dialetto, nessuno ha avuto fin dall'inizio l'idea di raccogliere insieme le esperienze della poesia dialettale di tutta Italia in un momento in cui, anche per i rapporti tra lingua nazionale, lingua della comunicazione, l'italiano, e le lingue, io lo dico sempre, l'immagine, e la ripeto, ma la voglio ripetere anche stasera, quella che padre Dante chiamava la lingua succhiata dalle mammelle della nutrice, dice proprio così, in modo fisico, in modo carnale, cioè il dialetto è questa lingua degli affetti e delle emozioni. Allora, Ischitella, grazie alla lungimiranza di Vincenzo Luciani, poeta lui stesso nel dialetto, ma non solo nel dialetto, ha costruito questa realtà, che è una realtà davvero nazionale, come dimostra ormai da tanti anni l'affluenza dei poeti concorrenti, e i poeti hanno bisogno certo del riconoscimento, di essere sanzionati come poeti, però hanno bisogno di questo lì dove merita essere riconosciuti come poeti, e quindi Ischitella è diventato questo. E ecco allora che si è creata una situazione per cui è stato possibile che i poeti vincitori del premio Ischitella nelle 12 edizioni che hanno preceduto questa
ma anche non vincitori o soltanto partecipanti, hanno obbedito, per così dire, alla richiesta affettuosa di Vincenzo Luciani di dedicare una loro poesia a Ischitella, cioè di esprimere con le parole della poesia le emozioni che questa realtà ha provocato in loro. E quindi ecco, 43 poeti per Ischitella, che sono già diventati 45, ci sono altre richieste ormai di entrare in questo che è più che un'antologia, diventerà davvero una raccolta importante, sempre più importante. Questi poeti hanno scritto una poesia per Ischitella, ma è una poesia di Ischitella, perché riguarda proprio questo paese in tutti gli aspetti. Io personalmente, se può servire, adesso non da lettore abituale, ma da lettore di questo libro per curiosità e interesse, mi sono persino emozionato, l'ho detto anche nell'introduzione. Scusate, l'unica osservazione personale, ma sono costretto a farla. Qui dietro, prima c'era il comune, era la sede del comune, mio zio era ufficiale dello Stato civile, quindi sono venuto tante volte, ma ben prima questo era l'asilo di Ischitella e io ho fatto alcuni anni dell'asilo con il cestino qui dentro. Quindi pensate un po' se no, questo è un momento un po'. E così nel libro ho ritrovato alcune visioni dei poeti, Licia, che hanno in qualche modo interpretato sentimenti anche degli stessi ischitellani, parlo in particolare di quelli che vivono più abitualmente qui. Ecco, allora questo è stato il libro. Ieri c'è stata anche un indugio per far conoscere questo libro, però ecco, io non ho detto che in qualche modo ho voluto ricordare che la concorrenza di tanti poeti di grande valore negli anni è stata quasi identificata emblematicamente in un poeta, purtroppo ora scomparso, Achille Serrao. E proprio parlo sempre al dottor Maffei, Achille Serrao è diventato anche cittadino onorario di Ischitella proprio per questa sua relazione stretta con questo mondo nostro e in effetti c'è una poesia di Achille Serrao che a me è parsa emblematica, ma ecco, siccome l'ordine dei lavori, lo dico a Licia, ha subito piccole variazioni, adesso inviterei io, mi rubo il mestiere, inviterei io il caro collega e amico, non solo perché è membro della giuria, Pino Massara, professor Massara, anglista insigne ma anche poeta nel suo dialetto reggino, di leggere ora la poesia, una delle tante belle poesie di Achille Serrao. Prego. A Casarelle Vincenzino. Non morse vite con poche vocche, vola l'aucella per trovare mangianza. E chi t'ha data modulo imparanza, sciorta fa così a chi tocca. Dinta sto ponte terra l'aucelluzzo spetaccia suona, non ci taglia e viente, sparagna cuore e voce, da nutuzzo in faccia celeste, e canta micci e stiente a canzone su Ulisse, vidululari ancoppano firarielle pagne stise da Casarelle Vincenzino, e tutta vota chi sto canta accisa si sperde e Ischitella non ci sa